Viva la Sicilia! Un posto incantevole, uno spettacolo che porteremo nei nostri ricordi. Essere immersi nella natura regala sempre quell'ambita, ricercata pace che purifica mente e corpo. Ma essere immersi in un luogo come quello che stiamo per scoprire ha un valore aggiunto, poiché la natura circostante sembra essere disegnata da una mano volta ad emozionare. Ed è proprio questo il sentimento che viviamo per tutti circa 7 km che ci conducono alle cascate del Catafurco. Stiamo per iniziare il nostro viaggio e già dai primi passi tra ginestre, verdi vallate, accompagnati dal suono del fiume San Basilio e dagli uccelli festosi che sembrano invogliarci a camminare, iniziamo così l'itinerario naturalistico lungo circa 6,5 km, percorribili in poco più di un'ora. E percorrendo la strada ci fermiamo ad ammirare il villaggio Molise. Ed eccoci alle cascate del Catafurco. In questo luogo, nel cuore dei Nebrodi, le acque fuoriescono dalla roccia e finiscono in una cavità naturale. La cascata, come dicevamo, è raggiungibile tramite un sentiero che si forma in corrispondenza di un dislivello lungo il corso del torrente San Basilio. È il luogo ideale per gli amanti del trekking, che potranno anche fare un bagno nelle acque limpide, naturalmente consigliabile in estate, visto che l'acqua è gelida d'inverno. Ed è un luogo affascinante dove poter trascorrere qualche ora di relax nel verde ascoltando il suono dell'acqua che fuoriesce dalla roccia e finisce nella cavità naturale chiamata Marmitta dei Giganti. Ed abbiamo raggiunto questo luogo tramite una trazzera. Anche in questo caso si tratta di un percorso molto affascinante e che vi permetterà, durante il tragitto, di ammirare la bellezza dell'entroterra siciliana. Una volta arrivati in questo luogo, cosa si prova? Piacere, tranquilla. Tanta fatica ma tanta gioia alla fine, chiaramente. Voi da dove venite? Da Saronno, provincia di Varese. Eravate mai stati in questo luogo? No, mai. Siamo fortunati, abbiamo tutto. Abbiamo il mare, poi ci basta spostarci un pochino e immergerci nella natura e respirare i profumi della Sicilia. La Sicilia merita il tutto. È un peccato spostarsi tante volte. Cioè vanno visitati, poi in un'ora sei a mare e in un'ora sei in montagna. C'è la costa, c'è il bel mare, buon cibo. Non manca nulla. Salumi, prosciutti, il buon vino. Cosa vogliamo di più? Pesce, volontà. Viva la Sicilia! Un posto incantevole, uno spettacolo che porteremo nei nostri ricordi. Che dire, certi luoghi hanno il magico potere di lasciarti addosso quell'indescrivibile sensazione di benessere. E di certi luoghi ti resta addosso il profumo della gratitudine. Gratitudine verso la natura che ha regalato al mondo bellezze del genere.